Tagallo! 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 La colazione è pronta, eh? Che bella pappa! Che bella pappa, ma che io compro il tagallo! Che buona bella pappa! Che buona bella pappa! Ho fatto un birullino! Senta, per piacere, potrebbe chiamarmi wiki2224455? Sì, sì, sì! E per piacere, potrebbe portarmi New York? Una bottiglia di New York? Ho vaiato tutto! Patienza! Grazie! Senti, la pappa è stata, esiarano, Ma è stata, è stata, adesso, C'è un po' di Geno, Ah no, Giù, La pappa è stata, E' stata, c'è un po' di Geno, C'è un po' di Genoa, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.